Eccoci qua ragazzi Allora, niente, dobbiamo andare lì Non mi aspettavo di finire Ma in una posizione sbagliatissima Stiamo comunque livellando E' un buon modo per livellare comunque ragazzi Bella Aia Bene, poi, prossimi E vabbè, però se tu mi metti il fantasma E poi il gargoy è comunque fortino Non è che non scherzi Ok, è andata No, ne manca ancora uno Andata Bene Possiamo andare Dove ho avrezzato un po' il volume Quindi Uh Ma è la mia impressione Stanno Uh, guarda che figo Eh, giustamente Perché Bella Paperino Comunque si vede che abbiamo fatto Hanno fatto un sacco di mondi interessanti Aia Oh, grazie Eh Sì Prende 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 Oddio Oddio No No Uccidete quell'altro Prima Come on Come on Stronzico Guarda quanto Oh, finalmente Solo questo Manca solo questo Cavolo, diventa normale Questi erano tosti Questi sono forti Quando fanno così Bella jack che sai di livello Sì Può me lo sentire Che mi ci portava qui Però volevo essere sicuro Ok, è andata Vedi, lui prende tutta la vita Sto disgraziato Io che cacchino sapevo Ok Andata Bella Bella Andata Eh, sono comunque forti E però Thank you Thank you Ed hai sentito Che simpatica A stare attenti Di non finire in acqua Madonna Stai per farci fesso Ok No No Quel cavolo adesso Oh, eccoci qua Andiamo Ah, eccoci qua Mi ricordavo Una struttura grande Verso l'alto Che va Boogie Boogie Was behind this Boogie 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 È bellissimo Boogie Boogie È più figo in inglese Che in italiano Bao Bao Cioè Come si chiama? Bao Bao Che è un cane Bao Bao Siamo caduti giù Buono a sapersi Che ci sta Un coso rosso Vabbè Sare per far cadere Quello Sicuro Guarda Non avrei dubbi Siamo Figo Eh, volevo sapere Che cosa facesse Ok Sì, o jazzo Voglio darmi un po' Il luogo Sicuro Se sei una Bloccata Sconfiggiamoli Sì, o jazzo Si, ho fatto Perché ho in alto Scoperire il mondo Il posto Ragazzi Perché magari C'è qualcosa Che non voglio Dimenticarmi Ormai Dove mi porta Lì? Ah, no, no, no Là ho paura Dove mi porta Tu Vieni qui Dai Risortami Qui Oh, grande Ok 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 Open fire Ok Eh, vabbè però Ok Ok Eh no, dobbiamo sconfiggerlo Molto meglio Bello No, ok Per fortuna non c'è, non è una porta Ok Ok Guarda come ci sono Luoghi nascosti No No, no Non ci credo Non ci credo Ma non Mi ha fatto un one shot Un one kill della madonna È l'unica spiegazione No, vabbè Mi ha fatto un culo della madonna Mi ha fatto il culo Perché non ho visto Quando mi aveva fatto male Mi sono andato distratto Che sfiga Oh Eh Ok Andata No, ma fregato Non ci provare Papirino è caduto giù Andast Ma voglio che papirino Ci recuperi Ok Ok No Papirino è arrivato Grande Ho paura Ho paura Ho paura di caderci No Ho troppo paura di cadere Va bene che ne saliamo così E' talmente bastardo E meschino Tutta l'aria No Qua io Cado continuamente È un modo per allontanarli Perché se no E' talmente C'è la megata Ok Eh no perché io ho paura di Olè E' fatto apposto di cadere Capito Perché sai che se cadi Non per esterminare a Maiko signori Idioti tutte e tre Io avevo dato pure le maschere Eccoli Stavamo solo seguendo gli ordini Quando abbiamo detto al babau Buchi buchi del piano di Jack Lui ci ha detto di rubare il cuore E' tutto colpa di prendo E' stato lui a dire al babau del cuore Si è vero Ah voi avevate detto Basta campare scusa Oh finalmente E' tutto il cuore E' tutto il cuore E' tutto il cuore Ok ma a me interessa sapere Dove si parla del coso Il baobao scusi Il babo ci ha detto Di non rivelare il suo nascondiglio E non dovremmo neanche parlare della leva Il babo ci ha obbligato a non aver Non avevano scelta E io ho bisogno di ordine del babao Un cuccio d'almata Così a caso Un altro ancora Un altro ancora Sì sì Ok Sconfiggiamoli Perfetto Se però a me interessa sapere Dove è quel coso Oh io sto girando intorno A quel coso sta andando Eccolo là Inchiava tutto il giro Mentre noi stavamo Ma saliamo sopra Perché il coso del baobao So dov'è E abbiamo fatto la leva Ecco il coso del baobao Dobbiamo Dobbiamo andare là Sì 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 Sgammato Con la leva Meno male se abbiamo ascoltato la leva Babao Ridammi il cuore Il suo scomptor è molto bene. Li controlla. Vabbè, abbiamo massacrati, ci credo. Non c'è nulla. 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 Oh! Hai meno vita di quanto pensassi. Aiuto Signale, quelle cose esplodono Già è andata da quel paese Tre dati Sei sei, dici grazie C'è andato a fortuna o c'è andato per la fortuna? Ok, ma perché ci stai? Ah, ecco Aperino Combatti contro, unisciti a me Bella Vai Jack Jack non riesce mai a stare a passo Ma non è finita Sì, non è finita Dobbiamo ancora affrontarla e sconfiggerla Credo Ah Ecco lo scarafaggio, lui è uno scarafaggio Il cuore è stato un fallimento, dopo tutto Guarda quello scarafaggio, ancora lì da Diario di Hansel 7 Uh, quanti ne stiamo vendendo di diari Vabbè, prendiamolo Mi ricordavo che non era finita Sì Minchia è diventato la casa, lui Non ricordavo Non ricordavo E' più il potere dell'oscurità Il babasso assorbe il potere da quei globi oscuri Quindi si basta distruggere giusto? Sì No, aspetta Oh, che ho fatto? Ho sbagliato Lo dovevo sconfiggere Gli attacchi Guarda, guarda, sai poi che pariata che lo prendevo Niente, dobbiamo iniziare a salire da qua No, quindi andiamo da qua Minchia il parkour veramente Minchia il parkour Minchia il parkour Minchia ragazzi il parkour devo fare per sconfiggerlo Minchia il parkour Già il gioco con il concetto del salti è orribile Ok, è uno andato Ok Ora il prossimo Ok, è andata Minchia il parkour Minchia la ragazza sono a pensare che devo No Oh Che culo Vabbè non è difficile però Cavolo No Cavolo Quel bastardo Vuole daremmi fastidio Aia No Ma dai Minchia è tosta Però posso farcela Almeno un'altra casa sta qua Ok C'è solo quell'altro C'era Olè Minchia è abbattetelo Fuori uno Questi qua sono Un fastidio Ma dai Ah ma questi Si accumula all'infinito Signori Guarda come ne spara Si Quello usa un braccio Praticamente Contro di me Ok Vabbè si è rimasto l'ultimo Minchia ragazzi Minchia ragazzi No ne manca uno No ragazzi No ragazzi Ne manca uno Non lo vedo Che culo Era qui Era qui Era qui Era qui Oh grande Grande Mamma mia L'ulte era nascosto Non l'avevo visto proprio Che culo Ok Ok Minchia Era tutta la porta Minchia Forza dell'estero Ok Antima Non hai sentito Eh molto bello Credo non ci sia altra scena Dobbiamo cancellare il piano Halloween insieme a Yelters Ovviamente Per lo meno Prendete questo come ricordo Testa di zucca Torna da noi quando vuoi Sorra Il prossimo Halloween sarà più spaventoso che mai Emozione ricordi Ho messo tutti gli ingredienti necessari Che altro serve per fare il cuore O cosa il cuore può Non riesco a capirlo Love Bene Oh Abbiamo finito anche questa Ce ne possiamo anche andare Sì perché ora non mi metto a affrontare i nemici adesso Ce ne andiamo direttamente Vabbè Adesso è ovvio che non ci sono nemici Abbiamo fatto quello che dovevamo fare Però li affronteremo in futuro Oddio ma siete tutti qua Meglio tenere d'occhio quei tre Fante Appena giri lo sguardo combinano qualcosa Hai due teste La cittadina non è tranquilla senza Babau E noi Lo scuotiamo la tranquillità Non sto facendo niente di male Adesso almeno Giusto Allora Menu Armi Allora Testa di zucca è bellissima Ok mi togli MP da 6 Però Vedi Ora Che succede però Mi aumenta drasticamente Bene Ragazzi Alla prossima avventura Qui del 38 Passo e chiudo Bella raga Bella raga Ciao Ciao